Becket, hai consumato la tua ultima vita Cosa? Ma, Rose, mi ha dato tutto quello che desideravo Una casa, cibo, vorrei tanto potermi sdebitare Dici sul serio? Sei sempre stato recidivo Forse un po' sociopatico Devo portarti all'ascensore etereo Ma nove vite, non sono abbastanza Abbiamo un programma, altre nove vite come diversi animali Non sprecarle Sto affogando, non respiro Sono un pesce Signori, io rovinerò Rose Sucla Così le mie incredibili invenzioni finalmente spiccheranno il volo Io non ti permetterò di farlo Facciamo a pezzi quel laboratorio Ciao, sono Fluffy Per questo bisogna mettere le cinture di sicurezza Le api hanno sempre aiutato gli esseri umani Adesso saremo noi ad aiutare loro Stavolta sarò un gatto migliore Aveva detto migliore! Aiuto! Mia! Buono, cavallino! Come ci si sente a fare qualcosa per qualcun altro? Molto bene La mamma diceva che tutti i gatti sono grigi di notte Cosa vorrebbe dire? Che conta quello che hai dentro, geniaccio Sai una cosa? Tua mamma può... A presto!